Ciao a tutti ragazzi, qui è il vostro Icewing e oggi siamo qui sulla nuova mappa zombie di Black Ops 3 che non mi ricordo come si chiama, Michele ce lo dirà, Gorod Krovi, minchia, fanno dei nomi che è veramente peggio di chiamare un figlio marocchino Comunque, perché quella di prima Austria e l'han chiamata in austriaco, questa è russo, quella di prima era giapponese e io non trovo gli zombie, dove sono? Comunque, cerchiamo di fare una bella partita, questa è la nuova mappa, più che altro facciamo questo piccolo gameplay non per farvi vedere quanto siamo bravi, ma più che altro per farvi vedere la mappa, nella sua consistenza Però c'è già uno per terra, io mi devo incazzare, eh Cioè, fai da Mazzaro o ti servono le istruzioni? Cristo, oddio Come si usa l'arma? Vieni qui, è di me che ti devi occupare Non ci credo, tu non hai idea dove cazzo son caduto, Dio Mosconi Non sei? Eh, per le scalinate di... Eh, l'ho visto che sei per le scalinate, adesso corri come non mai Oh, ma muori, Cristo bello! Guarda, meno male che hai trattato il cabum, meno male! Hai visto? C'è la bravura questa Mi sono salvati entrambi, eh Ti levi dal cazzo Ti stai dicendo Icewing, guarda che ti picchio, vieni qua, non sei No, minchia, il tipo che ti corre in contro... Sto tizio ha finito di parlare! Porca troia! Minchia, attivo l'energia, attiva sto cazzo! Madonna, la gente che ruba le kills Ma fa' cura il vesper, va Raga, il verde deve aprire però Cos'è esploso? Verde! Oh, verde, hai aperto? Non ha aperto, ma figurati Verde, perdina! Ah no, è aperto dall'altro lato Ma che cazzo è sta roba? Sei tu il verde? Ma davvero? Sì E allora, perché c'erai con me? Mo li ho fatti punti Dal tonico Tension curiva, eh Questa roba, minchia, la cassa Aprite, raga, che io non ho punti Icewing, apri che non ho punti Madonna, se adesso... Io caro Cos'è successo? Mi ha dato fuoco, mi ha dato fuoco Oddio, oddio, ai, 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 ai Sei nero adesso? Ho completato una prova Cioè? Cosa fa? Che una c'ha questo in mano Ma cos'è la Regan? Sono che fa tipo dei piccoli Buchi neri Beh, lo prendiamo tutti, eh Devo dire il Jager Oh, c'è crisi, dai Ma dai, ancora 7 kill Me li rubano tutti Se è qua Ah, ok, inizio a comprendere dove vanno le varie parti delle mappe, ok Ma dai che ci fa Si, guarda che schifoso Duma? Duma? Ora spero che muori con tua madre Scusami che sfida hai fatto? Da poco che questi esplodono Non lo so Mi ha detto solo prova completata Ma penso sia una delle prove che mi davano Ah, mi ha ucciso Mi ha ucciso dietro No, raga, perché? Perché? Questo Perché? Ma dai E salvi, prendi salvi Prendi salvi Ma che cazzo me ne prega di salvo? Ma ti sei reso conto cosa ha lanciato? Duma Dove è andato? Duma Dove è andato? Vieni qua vicino a me Ai si, devi restare attaccata a noi però Sì, ma dove cazzo è l'energia? Eh, devi seguire la frecciolina qua La saetta, McQueen La vedi questa? Vieni qua ai swing Eh, ci sono Ce la fai o Oh, Cristo bello Sta per Ma chi è che mi spinge? Cristo in carne Guarda questo che ti lascia da solo Per Dio quello Io l'uccido Ma perché non c'è il fuoco amico? Perché? Sun si, sun si Perché non c'è il fuoco amico? Duma Un'chia Una pizza Te tirano E qua dentro che bisogna Attivata Attivata Oddio No, sta arrivando il cristiano lì Quello in bestione Ripristinata Ripristinata Ai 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 Come si uccide sto tizio? Gli devi sparare il culo Boh, fatti Attiva Il culo Perché i zombie non ti fanno saltare le cazzo di staccionate Mancanza di olio cuore Io comincio ad aprire tutto Fotte sega Vi sto seguendo Buono, buono Dove sei? Dove sei che già ti ho perso? No, non è vero, ho sbagliato Torna indietro Via, via, via E via, via, via Il problema è che mi stanno finendo Com'è un mado scattibato Ah, è qua, è qua, è qua Lei l'hai visto? Si, l'ho preso Lasciami stare Non ti do i soldi Eh, bisogna ambientarsene in questa mappa Ah, schifosa canna No, ma cane, cane, cane Sono perso Che cazzo è una minchia di cazza di merda Che vorrei farmela anch'io Ma Eh, se Mir non muore Se Mir non muore Dove siamo? Perché ci stiamo vedendo così? No Ma cazzo di cane Voglio essere Porco demonio Ma dov'è la La cassa quindi? Eh, no C'erano i saldi E cose Sai che appare a cazzo Eh, appaiono in tutti Raga che cazzo famo Mazza, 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 mazza Va, va, va No Figlio di Troia Figlio di Troia Treyarch di merda No, perché ti fanno spawnare gli zombie davanti Minchia, ti giri Se te li trovi in faccia Non senti un cazzo È bene che sto giocando Ragazzi, mi dite Ma chi è per terra? Ragazzi, mi dite che cazzo Dove sta? Sì, però, ho capito Capisco tutto Cosa sta succedendo Però Finito i colpi Sto cercando di rianimare sto cretino Se non si muove Se sta fermo Ah, raga Ce ne dobbiamo andare da qua Se vi levate dal cazzo, magari Trapola del raggio oculare del gigante No, e la cassa me la dà qua Dove cazzo è? Ah, è qui Grande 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 che ti stanno arrivando in faccia C'è il menu war C'è il menu war Mi ammazzi mentre io provo a prendere la cassa Eh, vai, ci provo Cos'è? L'HG40 L'HG40 Eh, che cazzo hai fatto vedere? Occhio, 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 occhio Vaffanculo adesso Oh mio dio, oh mio dio C'è il gigante Non ho preso No Figli di troia Che gioco di merda Non compratelo, ragazzi Non compratelo Se state guardando questo video Non compratelo Ma perché siamo ancora qui? Non lo spiegate Non lo so, c'è sto coso, terminale disattivato E attivalo Fammi provare ancora sta cassa perché Ma dov'è? Dai, non mi puoi dare come secondario il dingo Il dildo Si sta mettendo molto male Cos'è? Eh, parte il drago Che non ci sputa in bocca Grande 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 Ah, quelle puttane di merda che svolazzano Dimmi te se devo farmi fuori caricatori per ammazzare Cristo su un cazzo di trabicolo che si diverte a gingillare Guarda, guarda Ma puoi Fatemi fare una cassa prima che sparisce, va? Ma che cazzo, why? Cosa ho preso? Tutti in stanza da voi, ciao Oddio, c'ho le doppie cose Dooma? Fatemi provare Bene, l'orsetto No, comunque io non sto capendo che cazzo dobbiamo fare Vedi che dovremmo usare C'ho le munizze Oh, si Prendile, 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 prendile Dove, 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 cazzo Non capisco una sega Porco di... Dove lo devo mettere sto fusibile di merda che ho preso? Non so perché cazzo mi chiamavi Eh, non posso tirarti su, si Dai, ma non puoi bloccarmi sulle scale Il salto Mamma, che gioco di merda Chi cazzo l'ha creato? Qui forse devi metterlo Prova a venire qua Mi vedi saltare Arrivo, arrivo un attimo Colore cilindro, codice inesatto Bella Ah, ma non ho messo la trappola Eh, ho messo io Oddio Eh, io mi sa che muoio veloce, ve lo dico È Anduma? Non sono andati tutti Non mi trovo, non so cosa sto facendo Porco di un di... Ah, questa... Questa mi sa che devo tagliare Ma perché gli zombie non muoiono? Non ho capito dov'è Eita, allora, sono più vicino Qua deve essere qua intorno, no? Affanculo, levatevi dal cazzo Levatevi dal cazzo Fammi prendere sta cazzo di arma Imbalsamato Dove sei, scusa? Niente, sono caduto Merda, cagatevi Mappa di merda Mi devono ficchiare E schiata Mo mi sono rotto le palpebre Mo mi uccido tutti Un mazzo pure il creatore della mappa Se me lo trovo davanti Dio carica proprio Non lento Di più L'ho trovato Ale Cos'hai trovato? Eh, il gay jugger Perché mi sei riveggiato Io c'ho un colosso Che mi sta inseguendo Sono di nuovo Nello stesso punto di prima È caduto? Un coglione Mi è piaciuta la spiegazione Dettagliata No, senti Non ho capito questo Ma Dio caro Ma guarda se ti sembra caso Io per salvare un cretino Che va da solo Devo morire io No, non ti avvicinava Vattene via No, non ti avvicinava No, non ti avvicinava Vaffanculo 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 Gioco di merda